Ragazzi, siamo tornati su Brawl Stars, sono in compagnia di Meg Shosha, è ritornato il duo leggendario e oggi siamo qui No, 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 sono in compagnia di Meg Shosha, il leggendario Allora, Meg Shosha il leggendario, questo è sempre un titolo che ti attribuisci da solo, in autonomia No, me l'hanno attribuito anche con Brawl Stars, ragazzi, primo uomo a avere tutte le leggendarie, primo uomo a completare il gioco, eh, ricordiamo Guarda, guarda, non mi risulta, non so cosa tu stai insinuando, però oggi siamo tornati su Brawl Stars, perché Meg Shosha? Perché abbiamo visto che è cambiato un sacco, lo avevamo tra virgolette abbandonato, perché non avevamo più quella cosa di giocare, no? Perché lo avevamo praticamente, esatto, lo stimolo, perché lo avevamo praticamente completato Adesso è cambiato un bel po' e ci sono un sacco di cose interessanti, non so se hai visto che il negozio è tutto cambiato Che sembra tra l'altro il negozio di Fortnite, cioè uguale La cosa assurda, ragazzi, è che adesso ci sono i punti stellari, ovvero questi qua, viola, che non si possono comprare Questa cosa mi rattrista, cioè io devo, come faccio adesso a spendere il mio, come faccio? Mi fa male questa cosa Infatti ragazzi, questa cosa ci ha impedito lo shopping, cioè, ma dove siamo? Io devo comprare, devo comprare, devo spendere i soldi, come dobbiamo fare le sfide, cioè io devo spendere Questi punti stellari si possono utilizzare per acquistare delle skin, ad esempio 10.000 punti stellari per comprare questa Eeeh, e tanta altra roba Oggi lo spacchetteremo Nooo, ma Ma Se questo video supererà di nuovo i 30.000 mi piace, shopperemo nel prossimo video, insomma Ma no, non erano questi patti, fra No, no, no 30.000 mi piace, dai, sono pochi Allora, ragazzi, easy, 30.000 mi piace e torniamo a shoppare, dai No, no Tra l'altro c'è Tic, che si sblocca a 4.000 trofei Che è la ricompensa dei 4.000 trofei E poi c'è Bibi, che l'ultima volta, quando feci il video, l'ultimo video di Brewstars Ho provato a cercare questo Bibi, ma non mi è uscito Maledizione Ma davvero? Non mi è uscito, fra, ho spacchettato due casse e non mi è uscito Aspetta che mi sto prendendo un'edicchetta Ho spacchettato tipo due casse, quelle a pagamento e tipo 4 gratuite e non mi è uscito questa cosa Beh, grazie, che è spacchettare quello Certo che è spacchettare Ma se non spendi almeno 100 euro, non sai nessuno Ah, così funziona, occhio, mi mancavano queste cose, mi mancavano parecchio Tra l'altro adesso alcuni brawler hanno una doppia abilità stellare Tipo Colt ne ha due, tipo Nita ne ha due, tipo Shelly ne ha due C'è una cosa pazzesca, ragazzi, cioè è cambiato un sacco Brewstars E la cosa mi piace molto succosa potrebbe essere la cosa, molto sugosa Oggi che facciamo? Oggi andiamo a giocare, innanzitutto ti invito caro McChosh Che male non sarebbe, ok Oggi andremo a... Ah, tra l'altro guarda si vede l'abilità stellare tipo in game Che burro, figa sta cosa Oggi andremo a giocare ovviamente in sopravvivenza, in due Perché ci sono delle mappe nuove Ad esempio questa che andrò a fare adesso è nuova Paccare i culi come facevamo un tempo Cioè perché... Dai Sai che ogni volta che giocavamo insieme Vincevamo Eh, ma quale prendi? Eh, infatti aspetta, che brawler devo prendere adesso? Non lo so Se vuoi prendo Frank con l'abilità stellare? Minchia Fra, con quello spacchiavi, distruggevo il mondo ogni volta Quale era la combo Frank? Dai, proviamo Frank più lì Non sono sicuro di questa cosa, però ci proviamo Ci proviamo Dai, come vecchi tempi La prima partita dopo mesi e mesi che non giochiamo No, no, questa è la mia prima partita dopo l'ultima volta che ho chiuso il gioco Quindi dopo l'ultimo video Ah, ottimo Ok, vado su Vai vai, dividiamoci caro minchia Ci speriamo fenomeni a sto gioco Almeno io mi ricordo che era un fenomeno Minchia, eravamo dei pazzi Vabbè, è pure vero che c'ho Vieni qua in mezzo a fare che facciamo il devasto Eh, aspettami Lion comunque fa troppo male, raga C'è, lion Si, senza Si, guarda qua Oh, oh, che annita A parte io, se carico la super Ci fanno due risate Oh, c'è nita Comunque con la stellare potrebbe farci i buchi, eh Io la frizzo Sai che finacce fa Dai, dai, dai Andiamoci a un pappa a questi Vai, vai, vai Oh, prenditi quei punti, Fra Oh, occhio, questo ha tirato Morto Va, bomba Prendi punti No, occhio, c'hanno due lì Aspetta, Fra Scialla, ci rimangiamo a colazione, Fra Basta che Bull non si avvicina Vai, vai, vai Tra un po' carico la stellare Attenzione pure a Shelly Che Ma che fa Shelly Eh, che fa Shelly Guarda, se vuoi io la frizzo questa, eh Vai, vai, vai Porca miseria L'avevi frizzata, Fra? Hai usato la... No, non l'avevo frizzata Però adesso li posso frizzare Attento che ando alla stellare, attenzione Allora, io c'ho la stellare, eh La tiro Aspetta, aspetta, aspetta Vai, vai, vai Aspetta, aspetta Aspetta, aspetta Aspetta, forse non è necessaria, Fra No, aspetta Bull c'ha la mossa, eh Eh, l'ho vista, l'ho via Ma non fa niente Ma senti, ma pisciamoli Andiamo a fare un altro... Andiamo a fare di sopra No, li pisciamo così, merda Sì, sì Mamma mia Attento qua dentro Anche perché c'è una squadra che si sta... Eh, infatti Si sta nascondendo, occhio Sicuro Spadano i c'è spughi, Fra No Ah sì, stanno qua, stanno qua, stanno qua Vieni, Giampiero Attento sotto Che questi è appena noi fai chiamato Caccoli Eh, si, siamo a mangiare a colazione Uh, no, l'ho sprecata Aspetta Mamma mia, distrutto No, mi ha ucciso, mi ha ucciso Vai, vai, vai È uno contro uno No, Giampiero All'ultimo No, fra Ho fallito miseramente No Ne so fatto, me so fatto ingolosire Vabbè, Josh, non ti fare ingolosire stavolta No, io vado a sinistra Tu vai di dritto Vai, benissimo Mi piace la tua tattica Così che sei il king di bruciare È perché mi sto mangiando le golose dick attacca Eh Oh, ah, c'è un tuo compare C'è un altro Frank che è golosissimo Oddio, pure Piper, Fra Sono morto No, siamo splittati Sono una merda Ecco, ecco Oddio, frate Oddio, frate Sto per morire, Fra Ah, vieni, vieni Ah, posso girare da qua Eh, sta mappa non la conosco Possiamo fargli un bel bait Eh, entrate i gespugli, entrate i gespugli Aspetta, Fra Sono qua in mezzo da qualche parte E qua, qua saranno Ma dove cazzo? WTF? Sono scappati Ok, Piper, l'infame Eccola, eccola Dai, famosela, famosela Famosela Uuu Vai, ancora non è morto No, no, vai Ah, ok, a posto Aspetta che mi vieni con i pontelli Perfetto Io c'ho Nascondiamoci nella radura Facciamo i camper Nella radura Io c'ho la stellare, eh? No, là, che cazzo è? Vai Tanto questo me lo fa a colazione Vai Bravo Aspetta, Fra Ah, no, ma ce l'ho vicino Non me ne ero accorto Aspetta, Fra No, ma è passato attraverso È il sconto finale, io sono morto, eh, ciccio Aspetta, ho capito, Fra, aspetta un attimo Fammi ragionare Dai, questo te lo mangi, te lo mangi, te lo mangi Dai, Gianpietro, lo mangi Eh, sto sbagliando, Fra Quattro secondi, quattro secondi Se resiste, quattro secondi Mamma mia, Pietro Pietro Pietro, Pietro Pietro, Pietro Mamma mia, l'hai hauntato proprio Più nove Ma adesso quanti trofei dà, Fra? Ne dà un sacco Prima non davano Bene, bene, io so ancora mille Eschere, boys Mamma mia, cambiamo brawler Vai, siamo sempre invincibili in questo cazzo di gioco Com'è possibile? Allora, allora, allora Io vorrei usare Non so perché vorrei usare Nita Mi ispiro un sacco Voglio usare Nita Dai Non lo uso da tanto Nita, quindi, chi vuoi Ti faccio la supporto con Ma, fai quello che ti pare Pocho, pocho Ma, perfetto Immortali saremo Pocho, Penny Tutti con le stellari, tanto Tanto, sei il migliore Che cazzo ce ne frega a noi Non me ne frega Vai, vai, metti quello che te fai Pocho Vai, così siamo immortali Andiamo a insegnare alla gente come si gioca a Brawl Stars Mamma mia, quanto mi mancava Guarda che cazzo sugose che abbiamo in basso a destra Beh Eh, ma sono due Eh, vabbè, dai Però sono sugose Oh, 924 toglie Solo ci mette una vita a riprenderla Ecco qui, due castelle Facciamo il giro E ammazziamo questi qua sotto Che male non sarebbe Sai come si dice, Giampiero? Hai un corpo d'arpa? Ah Male non fare, paura non avere Mamma mia, che male che ho fatto, porco Aspetta, fra, fra, fra Non ti far ingolosire, fra, fra No, mi sono fatto ingolosire troppo No, fra, ti fai sempre ingolosire Carro Eh, lo so, ma mi piace, mi piace So goloso Non ci posso Eh, lo so che sei goloso Paura decina Eh, lo so, vado a pushare con gente che non Ti ricordo che pocho Non sei più, Frank, eh È vero, è vero, è vero Porco due, c'è quel mortis con nove Quel mortis ci distrugge se ci becca Eh, infatti, indovina un po' chi ha beccato a me Porco di... Quelli ne hanno dieci, ma che cazzo sto a fa' io? Ma me ne vado, fra Buon Dio, no, mortis con dieci che devo fare Con dodici adesso Che devo fare, che devo fare No, questa era impossibile Cambio, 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 cambio Quello non mi piace Ho un'idea Allora, continuo a usare pocho, faccio miei cancer Allora, con questa gomma in teoria dovremmo essere immortali Perché tu recuperi vita Io recupero la vita Siamo apposta Eh, ho capito, ma non dobbiamo, cioè, non dobbiamo pushare Non pushiamo, fra, ma va bene Dai, però andiamoci a prendere qualcosa che se no Se non siamo aggressivi Aspetta, prendiamoci questi Prendiamoci questi Aspetta, fra, siamo soli Io ero... Sì, 7, dai Dai, questa ce l'hai morta, vieni Non capito, aspetta Nei, come cazzo che ne hai 7? Eh, ti ho detto, pusha, pusha Ma sei un cane, dai Ora qua, ci sta una bibi, una stupida bibi Stupida bibi, vieni qua Vieni qua, vieni qua, guarda Dai, sono chiusi, sono morti Asgarra, mamma mia Qui ci sono dei... Vieni qua, so... Distrutto Qui, che vuol dire? Distrutto, fra, fra, fra Sto facendo il devasto, sto facendo il devasto Sta a fare il devasto, sta a fare il devasto Sto facendo il devasto, sta a giocare solo Oh, qualcuno ci ha tirato delle bombe No, eh, sono, è l'ulti di bo, fra La guarda qui, che te faccio? Ah, così, a spammarla Ah, così, guarda, guarda qui il poveretto Ciao Ah, questo è morto Guarda, te lo pusha Preferisce morire così Io, bo... No, aspetta, fra, quello fa male No! Ce l'abbiamo dietro Aspetta, fra, sono immortali, sono immortali Siamo dei fottuti immortali Sì, siamo immortali Cioè, credo che sei immortale Ho fatto da scudo umano Cioè, però... Andiamoci a fare una raffa Tanto per dimostrare la nostra postanza La nostra superiorità Allora, aspetta, io però... In raffa voglio cambiare Dai, Mike Chosha Oh, stiamo a giocare contro GX David, eh Chi cazzo è GX David? Eh, questo... Calan di Grax, eh Attenzione, eh Glielo dobbiamo fa... Ah, allora lo è un Clasher, quindi attenzione Oh, chi è questo, Eugenio? Eh, mi sa... C'ho pure io, mi sa Eugenio Aspetta, vabbè, c'ho tutto Vincchia, Eugenio Mike Chosha Aspetta che io... Aspetta, aspetta Ah, c'è un BB che fa un male porco Allora ti dà due colpi di mazza in faccia Ti distrogge Stupida BB Aspetta, guarda Aspetta che c'è un Eugenio che sta saltando Eugenio che sta a fa... Sta a fare grosse tecniche Ma non hai capito che qua c'è sta Mike Chosha Eh? Non hai capito proprio questa Oddio Sì, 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 rascatela Vai, vai Ma che cosa devono fare? Ma cosa stanno facendo? Ah, ma come l'ha messo a... Attento che Eugenio ci grabba e ce la mette in culo Ah, è rischiato, è Eugenio È rischiato Oh, occhio che è un Clasher, cheat Aspetta che ho bisogno di cure Ok Vabbè, prendi qui, ce n'ho già quattro Ah, sì Ah, sì Che ma Chosha comunque sei veramente una macchinetta Con questi brawler Oggi sto proprio troppo on fire Che ste on fire, eh? Ma se voglio faccio pure il pazzo E li ammazzo Ma sì, ma siamo qui Tanto abbiamo l'abilità infinita Aspetta che c'è il porco Aspetta, aspetta Vieni, Eugenio Sì, raga, non ce n'è Non ce n'è per nessuno Immortali Non ce n'è, non ce n'è Andate a piangere Andate a piangere Ragazzi, non ha nemmeno senso continuare Perché siamo troppo bravi Troppo forti E poi è il migliore, ragazzi Mike Chosha ha il suo ritorno È già il migliore Niente, non c'è niente da dire Niente, ragazzi Io direi che per questo ritorno Su Brawl Stars Possa essere tutto Siamo stati troppo bravi E abbiamo dimostrato sempre La nostra superiorità In questo videogioco, Mike Chosha Non so perché abbiamo abbandonato Cioè, potremmo essere i primi in Italia Invece no Abbiamo quitato Ah, veramente, ragazzi Non c'è giustifica Non c'è giustifica Vabbene, ragazzi Io spero che come sempre Vi sia piaciuto Se voleste altri video su Brawl Stars Mi piace Da Jumpy Tech è tutto E ciao ciao Ciao